Sogno Totò Sciortino, scrivo poesie, mi dicono poeta e chi su mi sta bene. Ringrazio come incontra e mi dici che scrivo belle poesie e io sono contenti. Continuo a scrivere ancora con più impegno, ancora con buona volontà e cos'api. Sta vicino da Camagna. Con la poesia sono ritornato giovane. Scrivo e quando scrivo ricordo il mio passato, ricordo le masserie dove c'era tanta gente che lavorava, ricordo la mia infanzia, la mia giovinezza più che altro e scrivo la poesia per tramandare questi ricordi, queste cose belle di una volta. Tante volte scrivo e mentre scrivo mi fermo e non continuo perché la commozione mi colpisce e riprendo il giorno dopo. Per me scrivere una poesia è così, come scrivere una lettera. Ogni cosa che vedo, una pianta, un passerotto, una farfalla, tutto è poesia per me. Anche questo verde, i capperi, mi ricordano qualcosa che mia mamma mi diceva: vai a cogliere un pugno di queste cappere che poi te le farò sotto aceto. E io vado, in quel tempo, vado contento a raccogliere tra le spine per far contenta mia mamma. Faccio tozza e getto vento. E scrivo, mentre che scrivo penso un'altra cosa, sazzo, lieto e scrivo la vera poesia. Scrivo perché mi sento di scrivere, perché intra le vini scurri sangue, che di Nicareggio ha voluto sempre scrivere qualche cosa, ha voluto studiare, ha voluto fare teatro, ha voluto cantare. Non è stato possibile, va bene, mi accontento di che dunque sogno. Mi dicono poeta, e che su, io ho un titolo che mi va. Nelle poesie voglio tramandare tutto quello che non esiste più. Tante volte scrivevo una poesia, iniziavo con un concetto, con una prospettiva. Poi in quel momento rivedevo una persona, ricordavo un luogo, spezzavo quel pezzo di carta e via.
Vieni la calata. Aspetta. Devo stoccare st'acqua prima. Più piccola, più piccola. Essa più qua. Buongiorno Giovannina. E che fa? Ah, ma chi sta lavando? Ma cosa l'abbiamo fatta apposta? Gli errate come l'ha fatta così. Ah, Una poesia, ci tocca. e allora? E quale poi? Un cucchiaio e sette cottiglie, sono un cucchiaio e sette cottiglie. Un cortiglio di 7 cortiglie. Giorni fa, camminando per la strada, mi incontra un bambino e mi dice: sì Totò, ma canta una poesia. E io ho pensato all'innocenza, ma canta, la poesia si recita, ma i bambini la capiscono anche come barzelletta. Tante volte mi incontrano, sì Totò, una barzelletta. Questi cortiglia, c'era vero sbio, chitarra sira, a notti sirenati, concetto no, manco ci credo, tante case. Però noto che la poesia piace ai bambini, ai giovani, agli anziani. I sogni, i pariri dell'antico che è verità, il passato si disia. E chi sei a poesia che dedicavo? Bravo Ciortino! Ah! Ora ci devo da me, Favara. Favara, sì. Sì, aspetta. Giovanni, quando in sta scuola ti fecero fare Sì, la storia di Favara. e ti ricordi ancora? Sì. Che anno era? Questo non lo so. Cosa potete? Quando? Ma cosa di 70 anni in arriva? Sì. Allora, dimmi sta storiella. Favara è uno dei ricchi popolosi della provincia d'Agrigento. Il suo nome deriva dalla parola araba Fabara, che vuol dire abbondanza di acqua. Storicamente, che risulta nel 1270, il barone Federico Chiaramonte fece costruire il castello che tuttora esiste, un angolo della piazza Cavour. Chissà quando era. Chissà, pensa che di anni in nave e si ricorda. La poesia, sia una volta, sia ora, è amata a Favara. Anche una vecchietta c'è che sa diverse poesie da quando andava a scuola e queste cose si devono tramandare. Questa è la storia. Come quando andavo a scuola io, il mio maestro mi imparava. Nel 1860 Garibaldi sbarcò coi 1000 a Marsala e questa è la storia della Sicilia. Giuseppe Mazzini. Giuseppe Mazzini nacque a Genova, combatté per cacciare il nemico dall'Italia, fece parte alla Carbonaria perché una società segreta. Diversi voti mi sforzo a ricordare chi voleva fare e chi che fece. Era Nicareggio e voleva studiare per diventare maestro di scuola. Poi l'università, che ha più miei padri, un po' di continuare studi. Gli studi per me sono rimasti accantonati e continuavo il travaglio. Il travaglio l'ho fatto veramente spontaneo e con tanta forza che oggi mi trovo a dire soddisfatto della vita.
Il fatto di trovare nuovi poeta mi pare un sogno, perché ci fu un amico mio che mi disse, anche con studiarti, tu con queste cose che stai scrivendo ti sta diplomando. E io sono felice. Io penso che scrivo queste cose, scrivo queste poesie e quando mi trovo in scuole che mi invitano i professori, sento recitare le poesie mie di Piccioliddi e credetemi, mi tirano le lacrime. Quando mi trovavo in via Roma e due Piccioliddi mi presentarono, a prima dicendo Salvatore Sciortino, nostro poeta contemporaneo, ha scritto questa poesia dal titolo Ricordi da Contrata Pernici. Ecco Sara Palumbo che la recita. Quando Sara Palumbo ha cominciato a recitare, la prima frase era ricordo la mia infanzia travagliata, nei rubazzaranni da Pernici. Appena sentite queste parole mi sono commosso e il sindaco mi ha visto uscire fuori perché ricordando queste cose mi commuovo e questa è la verità. Ogni mattina lo stesso travaglio. Nesce il carrello, il pomodoro, scende la roba, ecco, sistemare i cascetetti e aspettare i clienti. Ma la cosa più bella che è? Che quando non ci sono tanti clienti, piglio un foglio di carta e scrivo. Che posso scrivere? A cosa che penso, a cosa che mi viene in mente. E tante volte all'improvviso sono sempre i meglio cose che scrivo. I meglio poesie sono sempre chicchi improvvisati. Durante la mia giovinezza si è fatto un festival qui a Favara, anzi l'abbiamo organizzato noi, Lillo Monreale, Pepe Valenti, il professore Parlato. Abbiamo organizzato questo festival per parlare di cose buone, perché in quel periodo si parlava sempre di cose cattive su Favara. Questo paese alla dialetto si dice è stato un paese martoriato, sempre volgarità, sempre omicidi, sempre cose brutte. E noi in quel periodo, tra giovani, facciamo un festival e ho partecipato con canzoni scritte mie. Io non mettevo sul pentagramma, però partivo col Belvedere con una macchinina, andavo a Porto Empedocle dal maestro Geraci e mi facevo mettere sul pentagramma quello che io pensavo. Andai a Napoli a mie spese, ho inciso qualche disco, ma non avevo la forza per gli arrangiamenti, perché allora, giovanissimo il maestro Morriconi, per arrangiare una canzone aveva chiesto una somma che io non avevo. E ritornai in paese, mi sono sposato e addio canzoni. Ora, da anziano, scrivo poesie
e sono felice, anzi più di prima. Da bimbo lungo i viali d'un giardino cantavo le canzoni per nessuno. Non si può, perché ci vuole il motivo e ci vuole anche scritto finalmente una canzone per te, solo per te, mio bambino, col cuore palpitante di emozione, per te, solo per te la canterò, un semplice suave ritornello, sbocciato tra le rose del suo viso, ma semplice come sarà il più bello, se sempre rimarrai a me vicino. Bambina, io t'adoro, sei tu la mia ricchezza, immensa, luminosa ed infinita. Tra mille bimbe belle cercai, ma tu soltanto sei stata dal mio cuore la preferita. Sorridi, signor, sorridi, amore mio, così tutta la vita accanto a me, uniti dolcemente nell'oblio, ripetimi anche tu, ti voglio bene, stringendoti al mio cuore, oh, dimentico ogni cosa, oh, perché sei deliziosa, l'ebbrezza sai donare, per te darei la vita, il sangue delle vene, lo sai ti voglio bene, oh mia felicità. Bambina, io t'adoro, sei tu la mia ricchezza, immensa, luminosa ed infinita. Questa era la mia voce. Ero giovanissimo, felice e avevo la speranza di continuare con la canzone, di fare qualcosa di diverso del mio mestiere. Volevo sfondare nella musica. Ho scritto le parole e le ho musicate con una chitarra così da dilettante. I primi dischi li ho venduti qui in provincia e mi entusiasmava quella frase dei miei compaesani: Totò Sciortino, che tu che canta canzone, la mia canzone, come una rondinella e tante altre canzoni. Per vendere questi dischi mi sacrificavo. Dopo il lavoro prendevo il belvedere, la piccola giardinetta, mettevo benzina e via. Canicattì, Naro, Porto Empedocle, Palma di Montechiaro. Vi dico un fatto su Palma di Montechiaro: io non avevo visto mai un jukebox e quando ho guardato dentro e ho visto tutti quei dischi, e allora ho detto: signora, può mettere questo disco nel jukebox? La signora gentilmente mi ha detto: domani mio marito lo mette nel jukebox. Da quel momento Palma di Montechiaro ha venduto più dischi, perché la gente lo gettonava e qui o Paparisi ascoltiamo questa canzone, andavano dalle sorelle Celluffo e compravano i dischi. Ma io parlo
Si parla del 1960, ma ormai non posso parlare più di canzoni. Ora mi viene più facile parlare di poesia. Mi sento un cruci, i sogno quasi vecchio e senza voci, credetemi picciò, mi sento un cruci, ma se picca su cieco un zonzonia, io mi trasformo in festa e allegria, a ballo e steggio in italio, più ore faccio spampazzata e sì come una tortola per rio, manco la penso che siete avanzata. Travaglio e ancora faccio matinati e cinque già mi trovo mezzo errati. Ni brazza e una forza di ittari cirina mi pare, o travagliare. Ma cara, visti sempre sta energia, ringraziasse a Dio e a tutti i santi. Sicuro che a scurare va per mia, ma a sto momento penso a trarre avanti. Nella mia mente tornano visioni, tanti canzoni scritti e poi scordati. Aveva 20 anni, aveva una bella voce, credetemi picciò, mi sento un cruci. Eppure non mi posso rassegnare con sogno più sciortino di una volta. Volessi ancora scrivere e cantare e mettere la coda a qualche nota. Ma a 70 anni, chi posso contare? Solo due smorfi o qualche barzelletta? E penso e dico, una mia voce, credetemi picciò, mi sento un cruci. Io ho voluto fare vedere, ma a me non mi piace. No, no. Titolo: Sogno vivo. Nascevo, crescevo, invecchivo e ora rientro a dire in cielo, ringrazio a Dio che sogno vivo. Rimani sul mio cuore